Milano. Metropoli industrializzata, centro di studi e di commerci, tanto cemento e nero asfalto, traffico convulso e luci artificiali. Ancora non è l'alba e la vita riprende frenetica, in corsa con l'orologio, a piedi o in bicicletta, in macchina o in pullman, in treno o in aereo. È un formicolio, un'ansia, un affanno. Forse un inganno inseguire spesso mete effimere, denaro, successo, potere, senza lasciare spazio per ascoltare la voce dell'anima e della natura. Una natura dall'epidermide, resa sempre più malsana, a causa di profittatori senza scrupoli, di profittatori senza prossimo. Procedendo per strade avare di verde e affollate di case, vedo siringhe dietro umidi portoni. Vede la gente, ma rimane indifferente. Da giorni stazionano nell'aria i vapori inquinanti. Fumo dalle ciminiere, gas di scarico, chimiche esalazioni miste a nebbia. Ho la tosse e gli occhi rossi. Mi sento estraneo tra un via vai di gente e penso al mio paese, dagli ampi spazi verdi, amato, pulito, assolato, tranquillo. Dove ho nascosto i miei pensieri e sogni?